Da cosa vuoi essere truccata, bella bimba? Da faffalla! Ma dai! Da faffalla! Ora sto riprendendo! Ho fatto la faccia lì! Bene! Lì! Ciao! Siamo qui! Ciao! Luna Rossa Creazioni e... Sofia! Sofia! Per... Di Sofia, cosa dobbiamo fare? Truccarmi! Truccarmi! Vai! E... Truccarmi! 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 Per farvi vedere il suo talento da truccabimbi! Io non sono un bimbo, però truccabimbi! Vabbè, realizzerò un trucco da farfalla! Siamo pronti? Via! Di via! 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 Questi sono i colori! No dai, toglie! Questa è una cretina! Iniziamo prendendo una spugnetta, come Clio Makeup! Ok! Che colori vuoi? Oh! L'acqua! Sofì mi vuoi prendere l'acqua! Quindi, i colori che ha scelto sono rosa, azzurro, azzurro... Ma è schiavizzare le sorelle! Ma è schiavizzare le sorelle! Dopodiché, prendiamo l'azzurro, finalmente! Azzurro, gettikipipipipipu... Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Poi, ora la parte più importante, con questo pennellino qui, faremo il corpo della farfalla. Esattamente il corpo della farfalla. Ho fatto una farfalla obesa. Luna rossa creazioni. Sfuma. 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 E' finita Martina a farfalla? No. Adesso, con il bianco, ossia questo. Sfuma. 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 E' un falegname. Me l'ha accettata. Sfuma. Dai, ridi un po'. Mi fai verissimo, dai. Sfuma. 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 Sono usciti varietà eventuali. E, ultimissima cosa ma davvero ultima lo so che io tengo la veda. Con il rosso Facciamo il rossettino Con questo pennello qui Perché mi devi mettere il rossetto? Perché una farfalla ha il rossetto Tutte le farfalle Qua ovviamente ce l'ha staccato dalla sua La sua corpa No, ma tu sei una farfalla Troppo liquido Cosa ho fatto? Ingoio la saliva Sei tutta bagnata E' chifo Salute Ciao Ciao No, Anni non interrompere il video No, no, non di cuore No, non adesso, papà No, questa è brutta Ok Mamma Ma che signorino carino Che sei diventato Che ciccio Che ciccio Che ciccio Che ciccio Che ciccio Mamma mia Sono una bravissima truccabimbi